E' uno dei giochi più incredibili della storia dell'umanità Perché derivano su, no? E' l'indomina di Ma è il suo D'indomini di più E' l'indomini di più E' una lei non deve essere oltre Con i macchi, con i ricci Guarda che questi pizzi Ti assegna una gamba Ti ha il capello come me Ma è c'è, ecco chi è Se c'è me lo userai, vincerai Indomina di Allora io non devo vederla Guarda mia la carta Non la devo vedere La mettiamo, guarda la mettiamo qui Non la guardo eh La vedete tutti? Allora io vi faccio delle domande Tipo Hai il cappello? No? Non hai il cappello? Allora, non è lei? Non è lei? Finiti i cappelli eh? Non c'è stato un grande aiuto Altra domanda È calvo? Non è calvo? Allora, non c'è stato un po' Allora Ai baffi Nooo Accidenti Non è? Non è? È di colore? Sì M Sì Fatemi un applauso Dai Ne facciamo un altro Dai, aspettate che rialzano le carte Perché è troppo divertente Vai vai Su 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 Altra carta Chi sceglie? Dai chi sceglie? Non fermene a vedere La carta intendo Non si sa mai Ok Bene Lo devo vederla Allora Allora Ultima marcia Eh, ultima marcia È bionda? È bionda? È una sola bionda Scusa, eh Anitta È anitta? Dai, un'altra veloce Allora Un'altra veloce Questa era troppo facile Chi sceglie? Vai, scegli Vai, andami qua Non guardo Hai baffi? Non hai baffi Giù, giù Baffi Fuliti Cos'è? Un aiutino? È Maria? Che cavolo ci fate tutte giù? Fin basta Un applauso Il 2000 È un'altra veloce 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 È un'altra veloce